A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign Ciao. Land. Che bella la cosa che hai messo oggi. Piaciuta? Di brutto. Volevo anche dirti, anzi, darti una cosa. Ah, sì? Per te. Ma scherzi? E da parte di un'amica che apprezza il tuo talento. Ci pensavo spesso, ma mica potevo permettermene. È un piacere. Ci vediamo. Abbiamo perso una di noi e abbiamo guadagnato faccia d'angelo. Avete già scelto la canzone da portare al saggio di fine anno? Ben dice che verrà a sentirci un talent scout importante e potrebbe svoltarci la vita. Speriamo. Speriamo non si accaccia di altri ragazzini viziati che sognano di fare il pop star. Quella robaccia melensa vende bene. Di che robaccia parli? Quella lagna che i ragazzini ricchi si comprano come un giubbotto di marca. Dicono che è cool, ma non è vera musica questa. Perché quale sarebbe la vera musica? E dai, fratello, tu lo sai benissimo. Per fare musica devi avere fuoco dentro perché vivi una vita da schifo. Ed è lì che ti esce quel mood graffiante che spacca. Non quanto quel Luca, però. Tu sai qualcosa di lui? E mo ci siamo. Eh? Fai domande su di lui, uguale l'interesse. E dai, non sarei mica geloso. Io? No. Su, dico solo che è bravo. Se ne sta sempre per conto suo. Nessuno sa che fa, dove sta. Tu sei speciale. Non è solo la tua musica, ma è anche come ti muovi, i tuoi occhi. Brava, voce ne hai. Bella. Eh? No, la canzone, dico. Davvero bella. Ehi, ehi, perché non mangi la tua? Perché il tuo c'ha la crema. Ok, ma non è gratis. Voglio qualcosa in cambio. Dai, ammettilo che anche tu sei un po' nervosa. Io? Cantare davanti a un talent scout? Ma sicura. Scommetto che tu farai colpo. Rimarrà flashato dalla tua musica e ti proporrà un contratto, non so, a Miami. Addirittura. O in California. Magari. Non proprio come mi aspettavo. Cioè? Tutto un discorso sul fatto che stanno cercando una cantante da lanciare. Ti ha offerto un contratto? Sì. Per un disco. Però io gli ho detto che in ogni caso... Brava. Brava, Marta. Mi fai tutti i discorsetti sul fatto che non devo sparire a Miami, in California. Poi tu sei la prima ad andartene. Guarda che non è così. E dire che Ivan mi aveva messo in guardia contro di te. E dire che sei un egoista, una figlia di papà. Cosa stai dicendo? Io vi a difenderti. C'aveva ragione. A posto tu, a posto tu. Non è vero. Invece sì, sai cosa ti dico? Non ci dovevo nemmeno tornare a casa tua. Ci avevo visto giusto quando ero sparito. Così ci saremmo risparmiati tutte ste stronzate su noi due. Non dire così. Ma sì. A volte sogno di somigliarti un po'. Mi sa che non ti conviene. Tornatene in centro da mamma mia.